La sistemazione del simulacro di San Vito sul tradizionale Fercolo ha dato ufficialmente il via ieri sera ai suerenni festeggiamenti in onore del patrono di Chiara Montegulfi. Anche stavolta nella chiesa di San Vito si è ripetuto un rito secolare sulla scia di una devozione che si perde nella notte dei tempi e che però è radicata nell'attestazione di fede che la comunità religiosa cittadina è non solo in grado di tributare ogni anno al giovane martire. La stessa che sarà vissuta anche questa sera quando il simulacro del patrono sarà trasportato in processione all'interno della chiesa madre con la cornice del tradizionale inno a San Vito. Domani intanto sempre la chiesa madre inizierà il trido solenne in onore del patrono. Tra momenti ricreativi grande attesa a partire dalle 21.30 di domani in piazza Duomo per la terza rassegna di palcoscenico sotto le stelle. Danza, canto e recitazione avranno per protagonisti gli artisti chiaramontani che nel corso di questi ultimi anni hanno raggiunto livelli sempre più elevati dal punto di vista della qualità e della performance. Alle 21.30 inoltre sempre in piazza Duomo l'atteso spettacolo musicale con la costaricana Cecilia Gail, regina del fan-fam, e direttamente da amici di Maria dei Filippi il cantante William Di Lello. Da non perdere inoltre anche lo spettacolo comico con il cabarettista David Simone Vinci. Saranno i momenti e le giornate che prepareranno i cittadini alla grande festa di domenica 25 agosto, una giornata molto speciale per tutti i chiaramontani che celebreranno il loro patrono.